Grissin' Bon, Grissin' Bon, Grissin' Bon Oggi porta in tavola una novità Due a due confezionate, son le fette discottate Grissin' Bon, Grissin' Bon, Grissin' Bon Con i gongoli croccanti che son tanto appetitosi Con gli schiacci e fornarelli che i gustosi Favolosi, stuzzica l'appetito e la fantasia Grissin' Bon